Vogliono 13 millisecondi affinché un cervello umano invii un messaggio al corpo. Quando i tuoi proiettili mi colpiranno, la mia corteccia cerebrale avrà già trasmesso un segnale ai 17 muscoli che azionano il mio dito sul grilletto. E prima che il tuo culo moscio abbia potuto muovere anche un solo nervo, il tuo cervello sarà sparso su un cazzo di muro dietro di te. E se anche fosse l'ultima cosa che faccio su questo pianeta vitale e rigoglioso, Hai sentito, Sarà stata una morte ad effetto!